È duello da vertigini quello che offre la sesta giornata, quinta effettiva del girone C di prima categoria. La terribile matricola San Bernardino, mai sconfitto, 4 punti dalla vetta, ospite il Pontedecimo capolista. Assente Canessa tra i neroverdi che in avanti si affidano a Folle ispirato da Giampaolo. Nel Pontedecimo invece rivoluzione in mediana. Rientra Capitan Ghiglino in regia, fuori Panetta e Segalerba, rientra Orlando sulla fascia. Chance da titolare per il match winner di settimana scorsa Marco Rebora, in avanti accanto a Marelli. È proprio quest'ultimo, dopo appena 30 secondi, ad esplorare la porta avversaria con il suo destro che termina non alto sopra la traversa. Mangini è costretto al primo avvicendamento dopo soli 7 minuti con Cozza che deve alzare bandiera bianca per un pestone dentro Riccio nel cuore della difesa a fianco a Ferrari. Non cambia nulla nella morfologia tattica nero-verde. 120 secondi dopo il tracciante di Giampaolo costringe Rivera alla sicura presa bassa. Collisione Costigliolo-Bernardeschi causa la punizione proprio dal limite. Se ne incarica Giampaolo, la cui trasformazione è perfetta, nulla da fare per Rivera, palla che sorvola la barriera. Nell'intervallo Pedemonte alza il baricentro del centrocampo inserendo Lipardi per Bernardeschi. In ripartenza ruggisce ancora il Pontedecimo con la combinazione Rebora-Lipardi, murato dai piedi di Raganini al 20°. Vacilla ma resiste il fortino del Sambe, graziato da questo rigore in movimento di Rebora che non sfrutta un rocambolesco rimpallo facendo decollare la sfera diversi metri sopra la traversa. Superata la mezz'ora, da un paio di minuti si salva nuovamente la squadra di Mangini, perché sull'ormai celeberrimo colpo di testa di Deodato il montante dà una pacca sulla spalla ai neroverdi. All'ultimo minuto del tempo regolamentare, prima dei 5 di recupero concessi dal signor Basile, l'ennesima chance granata. Raganini, forse a causa di una carica, perde il contatto con la sfera, ma il destro del neoentrato Gullone sale subito di giri facendo scorrere i titoli di coda alla sfida. In apnea per tutta la seconda frazione, ma il San Bernardino vince lo scontro diretto e sgomma ad un solo punto, insidiando la leadership proprio del Pontedecimo. Pontedecimo che, a dirla tutta, è stato davvero sfortunato nel secondo tempo. 2 legni si contano nel registro delle occasioni e soprattutto una supremazia costante che però non è bastata a raggiungere almeno il pareggio.